Ringo Sbagliato presenta la serie TV sbagliata Battito cardiaco al minimo, lo stiamo perdendo Era il miglior medico mai esistito Ma quanto ci metto? Non ti preoccupare, sta arrivando In grado di curare qualsiasi malattia Lui arriva e si stema tutto Lui è il migliore Non aveva rivali in medicina Presto dottor se ne vada! Ma aveva il cognome sbagliato Il dottor se ne vada Mi aiuti dottor se ne vada! No! Il dramma di un medico che non riusciva a medicare Mi cacciano i medici, mi cacciano gli infermieri Mi cacciano addirittura i pazienti I pazienti, arrivo e mi cacciano Non capiscono le tue potenzialità lì Dove va? Torni qui, dottor se ne vada! No! Tutti questi mesi lei non ha combinato nulla Due lauree con bacio accademico Appunto E mi cacciano I nostri pazienti stanno perdendo la pazienza Ma se voi mi cacciate tutti i giorni, mi cacciate Ma noi non la cacciamo La chiamiamo solo col suo nome Il mio nome mi ha rovinato la carriera Ma allora amore Perché non vai all'anagrafe? Giusto L'anagrafe! L'anagrafe! Ho risolto tutto Da oggi non sono più il dottor Marco se ne vada Ma dai Il mio nuovo nome è Giovanni se ne vada Sbagli medicali La prima serie medical in cui i pazienti non guariscono mai Se ne vada! Mi dica Se ne vada, se ne vada Io ti amo Se ne vada! Ditemi pure Se ne vada Avete bisogno? Se ne vada, se ne vada Posso fare qualcosa? Se ne vada, se ne vada